Rosso Il rosso è un colore. La parola ha quattro forme. Rosso maschile singolare Rossa femminile singolare Rossi maschile plurale Rosse femminile plurale Ora diamo un'occhiata ad alcune cose che sono rosse. Il vino rosso La macchina rossa I lamponi rossi Le rose rosse Le mele sono rosse La ragazza ha i capelli rossi Il portafoglio è rosso La vernice è rossa Questo è un giubbotto rosso La motocicletta è rossa La motocicletta è rossa La motocicletta è rossa La motocicletta è orta Grazie a tutti.